Cercami quando l'acero muta la veste e pensieri infuocati migrano. Cercami tra questi colori dove gioca l'illusione d'un freddo lontano. Cercami quando la pioggia riempie il ventre della terra per nutrire i semi e le foglie si danno appuntamento, unite in manto, a proteggerla dal gelo, mi troverai nell'intenso profumo di miele sparso tra i rami.